pensieri sfiorando un sorriso la rimembranza di una gioia confusa nel sospetto di tenerezze perdute in un giorno di sole cadente s'allarga il respiro per scivolare su spiagge bagnate come un foglio di carta nel vento ravvivare un ricordo sopito oceanni di stelle infisse in un mondo lontano la luce discreta di mille emozioni amori vicini come un filo di giorno colori sbiaditi nello sguardo per lungo taciuto sullo sfondo di una rosa fiorita derubata per caso alla vita gravi sospiri ricordi lasciati per strada speranze appoggiate su panche ormai buie pensieri svelati da un rosso di luna silenzi da pensare assopiti su prati humorosi distratti da un torpore invadente col timore di doversi svegliare direttose sembianze sotto forma di note ammalianti più diffuse nell'aria leggera e un pensiero più duro a capire